Dall'immagine tesa, vigilo l'istante, con imminenza di attesa. E non aspetto nessuno, nell'ombra accesa spio il campanello che impercettibile spande un polline di suono. E non aspetto nessuno, fra quattro mura stupefatte di spazio, più che un deserto. Non aspetto nessuno, ma deve venire. Verrà, se resisto a sbocciare non visto. Verrà, d'improvviso, quando meno l'averto. Verrà, quasi perdono di quanto fa morire. Verrà, a farmi certo del suo e mio tesoro. Verrà, come ristoro delle mie e sue pene. Verrà, forse già viene il suo pespiglio. verrà, fuori. Verrà, far, fuori. Grazie. Prodور per l'azione di attesa. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Pag. Puoi. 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 Grazie a tutti